trovato il pezzo che ti serve per la tua Rolls Royce, ok? Sì, ma non è una Rolls Royce, è una barca, te lo dico. Ah, dite tutte così. E poi apre la barca e dentro c'è la Rolls Royce con le borchie di pitone. Invece io c'ho solo la barca. Adesso dimmi quanto vuoi che me lo porto via. Oh, beh, dunque... Tu non ti porti via niente. Dove ti trovavi alle 4:05 pomeridiane di mercoledì 23 ottobre 1973? Era giovedì. E com'è che te lo ricordi così bene? Era il compleanno del mio gatto. Miau, miau. Senti, non cercare di incantarmi. Ci sono solo 3 persone che si possono permettere di segnare da 72 yards. È stato un caso. Ieri avevo il vento a favore. Ah, doveva essere un tornado. Dunque, Bill Simmons no. È sotto chiave a Sing Sing. Andrzejewski è finito su una sedia a rotelle. E il terzo lo chiamavano Bulldozer. Ne sai niente tu? Bulldozer uscì clamorosamente di scena a metà della partita fra i Minnesota e i Philadelphia, alle 4:05 del pomeriggio del 23 ottobre 1973. Appunto. Da allora Bulldozer è come se non esistesse. E tu che ne sai? Ho letto i giornali tutti i giorni. Ah, sì? Ma sui giornali non c'era scritto perché ti sei ritirato. Per vigliaccheria, Bulldozer. Perché un bel giorno hai cominciato ad avere paura. Ha avuto paura di farsi male, il signorino. Pensa un po' a quello che ti pare. Per quello che mi riguarda, è una storia di ieri. Oggi stiamo parlando di un polverizzatore Thompson. Quanto vuoi? Niente, Bulldozer. Io non voglio assolutamente niente da te. Ma questo pezzo scordatelo, non te lo darò mai. E vuoi sapere perché? Perché il giorno che te la sei squagliata io avevo scommesso fino all'ultimo soldo che avevo sulla tua squadra. E grazie a te ho perso tutto. Mi è toccato ricominciare da zero, hai capito? Io non lo so come ci sei capitato da queste parti, ma se conti su di me per avere questo pezzo di ricambio e poter riprendere il largo, puoi schiattare! Sì, signore! Puoi schiattare!